Sento il dovere di assicurare a questa Assemblea che impegnerò tutte le mie energie nello sforzo di rappresentare degnamente, a partire dal tavolo istituzionale del 10 luglio, l'unità del popolo sardo. Mi è ben chiaro, e spero e penso anzi che sia chiaro a tutti, che oggi non stiamo decidendo delle fortune di una parte politica a discapito di un'altra, ma del nostro popolo. Importante, spero anche fruttuoso per la Regione, sulla quale comunque il Governo è impegnato collegialmente e la collegialità era rappresentata al tavolo e soprattutto, essendo la sede istituzionale del tavolo del Comitato Palazzo Chigi, cioè il cuore del Governo, sta a significare l'impegno del Governo e del Presidente del Consiglio sui problemi della Sardegna. Presidente Cappellacci? Sì, io devo dare atto con soddisfazione dell'apertura di questa stagione, perché la voglio considerare una nuova stagione, la costituzione di un comitato permanente tra governo e regione che possa consentire, come diceva il sottosegretario Letta, di leggere il presente, gestendo anche l'emergenza, però programmando il futuro, quindi andare oltre quella che è l'emergenza. Certamente questo non significa dimenticare l'emergenza, anzi la presenza al tavolo delle massime istituzioni è testimonianza di attenzione e di desiderio di affrontarle e di risolverle. Però se ci limitassimo alle sole emergenze faremmo un servizio assolutamente inadeguato per la nostra terra. Abbiamo la necessità di programmare il futuro della Sardegna. Noi siamo impegnati in queste settimane, in questi mesi, nella definizione del programma regionale di sviluppo, anche di questo abbiamo parlato. Non c'è dubbio che il posizionamento strategico della Sardegna dipende molto da quella che è la strategia nazionale, da quelli che sono i percorsi, gli assi, le direzioni che sul piano nazionale vengono definiti per il posizionamento strategico, per l'indirizzo strategico di tutto il territorio. È fondamentale che in questo momento ci sia massima convergenza e condivisione per poter scrivere insieme questo percorso. Oggi si è iniziato un momento assai importante che proseguirà ovviamente nei prossimi giorni e che ci vedrà insieme ad affrontare tutta una serie di temi che sono stati messi sul tavolo, dai quali io sono convinto dipende il futuro della Sardegna e dei giovani sardi. Voglio citare solo alcuni aspetti tra i tanti che sono stati trattati. Abbiamo una norma recente che è quella della riforma in chiave federalista dello Stato, che ha sancito dei riconoscimenti importanti anche per la Sardegna, primo fra tutti la condizione di insularità. Da questo ragionamento ci siamo spinti a esaminare quelli che sono gli attuali deficit infrastrutturali, quindi necessità di una perequazione sul piano infrastrutturale. Abbiamo esaminato e trattato il tema che è contenuto in quel provvedimento normativo che va a andare in sinergia con una nostra previsione statutaria che è quella del piano di rinascita, quindi una disponibilità del governo e dei ministeri interessati a sederci insieme per lavorare su quelli che sono i temi e i piani per lo sviluppo delle nostre imprese e infine abbiamo trattato tutta un'altra serie di problemi che sono i problemi storici che vanno dalla continuità territoriale ai trasporti, dall'aspetto legato alla fiscalità di sviluppo, che è un altro tema che noi consideriamo estremamente importante e urgente. Nell'ambito di questo incontro ci siamo solo, come dire, ho approfittato di questa occasione per rappresentare al sottosegretario Letta e a tutti i ministri la situazione particolare che in questo momento vive la Sardegna, l'esistenza di un momento di difficoltà legato ai recenti provvedimenti annunciati dall'ENI. Ho ricevuto grande disponibilità, anzi devo dire massima disponibilità da parte del Governo perché ci sia la massima attenzione e perché possano essere trovate soluzioni a questo problema. L'avete sentito dalle parole del sottosegretario Letta, il tavolo per la chimica è già convocato per martedì, in quella sede si tratteranno i problemi generali della chimica. Io l'ho già dichiarato oggi al tavolo
di oggi. Per quanto riguarda la Regione, la nostra richiesta, ed è una richiesta imprescindibile, è quella di una forte sensibilizzazione sull'ENI perché quel provvedimento possa essere ritirato e si possa aprire il tavolo che a tutto tondo esamina i problemi dell'industria chimica e del comparto industriale in termini generali in Sardegna. Non abbiamo aspettato martedì 21, che deve ancora venire, per raccogliere questa sollecitazione del Presidente e per fare adeguata e dovuta sollecitazione sull'ENI nel senso auspicato. Vedremo i risultati sperati al tavolo di martedì, ma per dare immediata operatività alla riunione di oggi e alla costituzione del comitato abbiamo chiesto al consigliere Claudio Gorelli, che è qui presente e che guiderà questo comitato, di convocare immediatamente presso i singoli ministeri una serie di tavoli tematici per un confronto sui singoli problemi materia per materia, in modo da poterci riconvocare in seduta plenaria a Palazzo Chigi con il comitato quando avremo istruito sul piano delle competenze specifiche i singoli aspetti o i singoli problemi. Chiederò al Ministro Ronchi e al Sottosegretario Viespoli, in rappresentanza dei ministri e dei ministeri presenti al tavolo e che siederanno al comitato, di aggiungere una parola di fiducia e di speranza sul lavoro fatto oggi e soprattutto su quello che ci impegniamo a fare nei prossimi mesi. Grazie dottor Letta, è stato secondo noi un modo di affrontare il problema della Sardegna rispetto anche alle esigenze. Martedì è convocato, oltre al tavolo della chimica, anche un tavolo operativo, tecnico operativo, Regione Sardegna, ISFOL, Italia Lavoro, per affrontare alcune questioni relative all'esigenza di dare supporto in termini di assistenza tecnica alla Regione rispetto ai temi della formazione, delle politiche attive del lavoro, della governance in relazione anche agli adempimenti dettati dalla crisi e dall'intesa Stato-Regione in tema di ammortizzatori, ed anche per delineare l'operatività di alcune azioni che già vedono insieme iniziative del Governo nazionale. Penso a progetto per l'artigianato ed il commercio, che ha già visto il cofinanziamento della Regione Sardegna per un'iniziativa che vale circa 2,5 milioni di euro, e accanto a questo anche affrontare gli ulteriori problemi relativi alla gestione delle casse integrazione in deroga e delle mobilità in deroga. A settembre faremo un ulteriore monitoraggio per determinare le condizioni affinché tutte le condizioni di crisi possano essere affrontate per trovare tutte le risorse necessarie per le casse in deroga e per le mobilità in deroga. Grazie mille. Signori, buonasera, grazie. Buon ritorno in Sardegna e viva la Sardegna. È l'aggettivo utilizzato dai segretari regionali di CGIL, CISL e UIL per qualificare l'incontro di ieri a Palazzo Chigi tra il presidente Cappellacci e il governo. Insufficiente non per l'esiguo numero di ministri, Gianni Letta ne aveva convocati 11, si sono presentati in 3, ma perché non è stato sciolto alcun nodo importante delle emergenze isolane espresse nel dibattito e nella mozione unitaria approvata dal Consiglio regionale venerdì scorso. Non si è parlato di intesa istituzionale di programma, si è parlato di un comitato, che è un qualcosa che ha sorpreso davvero tutti, non c'è nessun atto concreto giudicabile. I confederali chiedono una nuova convocazione nella sede della Presidenza del Consiglio, ma rimandano il giudizio complessivo a martedì 21, quando l'avvertenza petrolchimico approderà al tavolo del Ministro dello Sviluppo Economico Claudio Scajola. Allo stesso tavolo siederà l'amministratore delegato dell'ENI Paolo Scaroni. Sarà un momento decisivo per capire in che misura l'esecutivo possa effettivamente influire sulle scelte aziendali del gruppo, che futuro l'ENI preveda per Porto Torres. A prescindere dalla revoca del blocco del cracking, comunque necessaria per riprendere a dialogare e placare la rabbia dei lavoratori, che fino al 24 luglio non interromperanno lo sciopero al pontile liquidi e al deposito carburanti di Polimeri Europa, e sono pronti a nuove iniziative di lotta. Gesti di responsabilità da parte dell'ENI e da parte della politica potrebbero davvero far precipitare il clima in lotte poi non più governate.
Luglio caldo per gli operai del petrolchimico di Porto Torres, più di 2 settimane di proteste e manifestazioni. Oggi il blocco all'aeroporto di Alghero. Dalle 6 di questa mattina fino alle 9 gli operai dell'ENI hanno manifestato nello scalo sardo, affollato di turisti per difendere il loro posto di lavoro. Questa sarà una delle tante iniziative che faremo. Ci scusiamo per il disagio, ma sicuramente il disagio che stiamo vivendo è molto più grande. Non è accettabile quello che lei ci sta facendo. La doccia fredda era arrivata ai primi di luglio, quando l'ENI nero su bianco aveva dichiarato di voler chiudere l'impianto per 2 mesi, agosto e settembre, perché secondo la compagnia il sito è in forte perdita. Parole che hanno fatto subito temere una chiusura ben più lunga. A rischio, oltre ai 3.500 operai, ci sarebbe tutto l'indotto. Una situazione ad alta tensione che